Ciao ragazzi e ragazze, volevo dirvi che io in questo video vi farò vedere tutta la mia computation di New Musical.ly e volevo dirvi, se non siete ancora iscritti al mio canale iscrivetevi, seguitemi su Musical.ly, su Facebook, su Instagram, su Snapchat... Io adoro tutti quanti, spero che vi piace questo video e mettete tanti like, iscrivetevi al commento, ma non guardate mai quel commento e attivate la campanellina, così siete tutti aggiornati. Ciao! E altri casini, grazie. Grazie mille e ci vediamo alla fine. Alla fine del video. Ciao! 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 Quando il gioco si fa duro Non ti conosco e baffa il culo GENIO Iris, tu non sei una ragazza semplice Sei un unicorno I was so done with you Compiti? Potete aspettare? Mi devo vedere Martina Francia, mi dispiace Tu me assi scanta Uno, due, tre, quattro E, e, oh Ua, oh, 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 oh Toda la nocce contigo che Smoke weed everyday Nella mia vita ho bisogno di tre cose La salute, lo studio e tè Il tè, possibilmente alla pesca E' un buon giorno per insegnare l'inglese inglese If you have the demand Prof, come si dice voglio uscire con te in inglese? Shish Ehm, vuoi So baby, don't light me up And maybe I'll let you on it A little bit dangerous But baby, that's how I want it A little less conversation And a little more touch my body Cause I'm so Um, uh, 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 uh Hmm, uh, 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 uh Oh, uh, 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 uh Uh, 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 uh No? Nononononononono, okay? Don't touch my hair uh, oh, I'm回 roda And you always be by my side Gi… Gi … e ripeto a loro e siamo a solo tutti e non ci sono sentito verso l'infinito e oltre promise daddy that I will not have a boyfriend no I'm not come tu te ama io non sei di dove llegaste mi pregunte entriamo senza pagare come dei cacciatori di serie ci guarda tutto il locale ma alla fine nessuno ci toccherà come il crimine così caverai l'occhio a qualcuno per di più sbagli pronuncia è leviosa non leviosa fallo tu visto che sei una sapientona dai forza bingardium leviosa oh my gosh look at her fidget spinner 1,2,3,4,5,6,3 I don't trust in any hero my friends are heathens take it slow wait for them to ask you who you know because they need to ask you and I don't